vergine madre figlia del tuo figlio umile ed alta più che creatura termine fisso d'eterno consiglio tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore qui sei a noi meridiana face di caritate e giuso inframortali sei di speranza fontana vivace donna sei tanto grande e tanto vali che qual vuol grazia e a te non ricorre sua disianza vuol volar sanzali la tua benignità non pur soccorre a chi domanda ma molte fiate liberamente al domandar precorre in te misericordia in te pietate in te magnificenza in te saduna quantunque in creatura e di bontate or questi che dall'infima lacuna dell'universo in fin qui avvedute le vite spirituali ad una ad una supplica a te per grazia di virtute tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute ed io che mai per mio veder non arsi più ch'io fo per lo suo tutti i miei prieghi ti porgo e prego che non siano scarsi perché tu ogni nube gli disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi sì che il sommo piacer gli si dispieghi ancor ti prego regina che puoi ciò che tu vuoli che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi vinca tua guardia i movimenti umani vedi beatrice con quanti beati per li miei prieghi a te chiudon le mani gli occhi da dio diletti e venerati fissi nell'orator ne dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati indi all'eterno lume sidrizzaro nel qual non si dè creder che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro ed io che al fine di tutti disì a propinquava sicomio dovea l'ardor del desiderio in me finì bernardo m'accennava e sorridea per chi io guardassi in suso ma io era già per me stesso tal qualei volea che la mia vista venendo sincera e più e più entrava per l'oraggio dell'alta luce che da sé è vera da quinci innanzi il mio veder fumaggio che il parlar nostro che a tal vista cede e cede la memoria a tanto oltraggio qual è colui che somniando vede che dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede cotal son io che quasi tutta cessa mia visione ed ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa così la neve al sol si dissigilla così al vento nelle foglie lievi si perdea la sentenza di sibilla o somma luce che tanto ti levi da concetti mortali alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi e fa la lingua mia tanto possente che una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria io credo per la cume che io soffersi del vivo raggio che io sarei smarrito se gli occhi miei da lui fussero aversi e mi ricorda che io fui più ardito per questo a sostener tanto chi giunsi l'aspetto mio col valore infinito o abbondante grazia ond'io presunsi ficcarlo viso per la luce eterna tanto che la veduta vi consunsi nel suo profondo vidi che si interna legato con amore in un volume ciò che per l'universo si squaderna sostanza ed accidente e loro costume quasi conflati insieme per tal modo che ciò ch'io dico è un semplice lume la forma universal di questo nodo credo ch'io vidi perché più di largo dicendo questo mi sento ch'io godo un punto solo ma è maggior letargo che venticinque secoli all'impresa che fenettuno a mirar l'ombra d'argo così la mente mia tutta sospesa mirava fissa immobile ed attenta e sempre di mirar faceasi accesa a quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile che mai si consenta però che il ben che è del volere obietto tutto s'accoglie in lei e fuor di quella è difettivo ciò che lì è perfetto o mai sarà più corta mia favella pura quel che io ricordo che d'infante che bagni ancora la lingua la mammella non perché più che un semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava che tale è sempre qual era davante ma per la vista che s'avvalorava in me guardando un'unica parvenza mutando mio a me si travagliava nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvemi tre giri di tre colori ed una continenza e l'unica e quindi se che tanto di quinto e per a prea riflesso e il terzo parea foco e quinci e quindi egualmente si spiri o quanto è corto il dir e come fiocco al mio concetto e questo a quel ch'io vidi è tanto che non basta dicer poco. O luce eterna che sola in te sidi, sola ti intendi, e da te intelletta ed intendente te ami ed arridi quella circolazione che si concetta pareva in te come lume riflesso dagli occhi miei alquanto circonspetta, dentro da sé del suo colore stesso mi parve pinta della nostra effigie perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurar lo cerchio e non ritrova pensando quel principio dell'indige? Tale era io a quella vista nova, veder voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi si indova, ma non erano da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne all'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disiro e il velle, sì come rota che ugualmente è mossa l'amor che muove il sole e l'altre stelle. Grazie. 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 Grazie.